Chiara la rotonda Tonato inglese Tonato inglese, ma non ha bisogno di presentazione, direi Chiara la rotonda, altissima, purissima, buonissima Cosa ci riesce? L'Inter, ovviamente L'Inter Domenica, io dico due a uno per l'Inter Uno a uno Passo Inter Sai! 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 C'è qualcun altro Mauro, Mauro, ti manca un gol? Contro una storia di Serie A Ce lo fate sto domenica, Mauro, ti prego Violi, io lo so che è difficile Però ti prego, un derby ce lo porti a casa Ci legami una gioia Violi Tu sei come scherzzi, tra che tannano E' proprio che la pietra e sciabba Comunque in bocca al lupo, viste? Circa da venti qualche cosa Tonato Un bacio Ciao, saluto da Puglia Ciao Chiara Un abbraccio Un bacio da Foggia Sei la migliore E' sempre Forza Inter Ci vediamo poi in Lombardia Ciao Ciao